La mia stagione è la mia stagione La mia stagione è la mia stagione Maledetto animale, ci hai fatto saltare in aria ora è un cazzino le varie eh immagino è un cazzino abbiamo fatto la nostra buonazione ok è partito fanno alta fanno alta oi andi e vai bravi vengono le testate vengono le testate andrei mandi vengono le testate vengono le testate Ehi! Alla via! C'è un cammino? guarda tu ci fai una bella foto ciao ragazzo ciao ragazzo via via e vai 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 e vai